Buongiorno, vi spiegherò come funziona il Brooksoft, che è un holter portatile in grado di misurare contemporaneamente l'attività della contrazione dei muscoli masseterei delle guance e il battito cardiaco. Il Brooksoft è composto da questa macchinetta arancione, tipo simile a un iPhone, e da degli elettrodi. Gli elettrodi sono monouso, si apre la confezione, si sfilano e ci sarà un elettrodo rettangolare che con la scritta Brooksoft, in cui dovrò andare a rimuovere la pellicola, quindi non inserire gel, e la andrò a posizionare sulla sinistra sotto il muscolo del gran pettorale, all'incirca all'altezza del cuore, così, con il verde a destra e il rosso a sinistra. Mentre per quanto riguarda il livello delle guance andrò a posizionare questi due elettrodi circolari, di cui uno verde e uno a sinistra. Quello a sinistra possiamo metterlo a sinistra, quello verde a destra. La distanza esatta in cui posizionarlo è quello di prendere due punti di riferimento, lo zigomo e l'angolo qua della mandibola. Quindi prendo questi due punti di riferimento e prendo il punto a metà. Quindi il punto a metà all'incirca è questo. Vado a stringere i denti, sento che si gonfia il muscolo. Questa è la posizione in cui andarlo a posizionare correttamente. Prima di posizionarli però devo andare a detergere bene la cute con una soluzione o alcolica oppure con una soluzione struccante. Per i maschietti è consigliato, se non obbligatorio, andare a farsi bene la barba, quindi a radersi bene tutti i peli della barba e a livello anche del torace. Seconda cosa, andrò a collegare poi questi cavi di connessione, che sono questi, al Brooksoft, quindi in questo modo andrò a collegarli e si accende una luce verde fissa da questo lato qua così. Una volta che si è accesa ed è fissa, il dispositivo acceso, vado a collegare tutti i cavetti, quindi il verde, quindi dell'elettrodo della guancia verde, andrà fissato in questo modo, il rosso andrà con il rosso e a livello cardiaco vado ad attaccare i bottoncini, quindi il bianco con il bianco, il verde con il verde e il rosso con il cerchiolino rosso in questo modo. Posso anche facoltativamente mettere dello scotch di carta per uso medicale, per far sì che non scappino i bottoni, anche se sono resistenti, quindi non è obbligatorio. Una volta che è tutto collegato, quindi prima di andare a letto, con un avviro andrò a schiacciare questo tasto, quindi con scritto on off vado a schiacciare qua e la luce verde da fissa incomincerà a lampeggiare, vuol dire che è incominciato il dispositivo a registrare. Avrò 60 secondi di tempo per settare il dispositivo, quindi andrò per 5 secondi a stringere il più che posso i denti, poi mollo per altri 5 secondi e ripeto l'operazione per 3 volte. Una volta effettuato questo vado a mettere il Brooksoft all'interno di questa confezione, la inserisco all'interno della mia fascia e lo vado quindi a bloccare intorno al torace e vado poi a dormire. Devo effettuare almeno 4 ore di sonno continuo e una volta che mi sono svegliato al mattino riprendo di nuovo l'avviro che ho lasciato sul comodino, vado a rischiacciare il tastino on off e la luce verde che sta ancora lampeggiando ritornerà verde fissa come in questo modo. Scollego poi il cavetto, quindi si spegnerà la luce, si spegne tutto e vado a scollegare i cavetti, quindi scollego tutto, 1, 2, 3, 4 e 5. Gli elettrodi che ho utilizzato, che sono monouso, questi 1, 2 e 3, li posso buttare via, mentre il resto lo vado a riposizionare e a rimettere nella scatola e rimetto tutto a posto. Il consiglio è quello di andare a ricaricare il Brooksoft, anche se di solito è già carico, quindi il pomeriggio prima e la sera alla corrente, per far sì che il Brooksoft non si possa spegnere durante la registrazione notturna. Io vi saluto.
Arrivederci.